invitiamo sul palco a dire due parole per questo splendido evento organizzato da Leonardo al nostro sindaco Luca Mascolo. Facciamo un applauso. Buonasera a tutti, vi chiedo scusa, sono un po' afono e sono anche un po' stanco, però non potevo mancare stasera a questo evento organizzato così bene dal caro amico Vincenzo e dall'ASPI, dall'associazione ASPI. È una manifestazione che chiaramente ci inorgoglisce perché punta a far venire fuori nuovi protagonismi, nuove professionalità, nuove leve, e come sempre quando in primo piano ci sono i giovani per noi è una cosa importante perché ci fa guardare al mondo con occhi diversi. Il futuro è delle giovani generazioni, noi siamo solo a servizio del tentativo di mettere in campo un futuro migliore per loro, e quindi quale occasione migliore che vederli all'opera anche in una vetrina forse limitata, ma è una vetrina che lascia presagire anche altri orizzonti. Quindi io sono particolarmente lieto di essere qui, sono particolarmente grato a chi ha organizzato la serata, di nuovo grazie Enzo, grazie Giovanni, grazie a tutti gli amici, grazie chiaramente a tutti i partecipanti, alcuni li conosco, altri no. In bocca al lupo a tutti loro, in bocca al lupo anche all'organizzazione. Chiaramente è un percorso lungo che inizia stasera, io non so se riuscirò ad esserci sempre, però sicuramente ci sarò il 20 agosto quando si concluderà questo percorso e sarò lì ad applaudire insieme a voi gli ottimi risultati di questa camminata insieme. Grazie. Ringraziamo il sindaco Luca Mascolo e andiamo avanti con il concorso che chiamiamo sul palco Contiello Giuseppe. Sorriso sul tuo viso come l'agosto brilla le stelle, storie fotografate dentro un albero rilegato in pelle, tu mi lieve supersonici che fanno alzare la testa, il mio lago che si fa d'argento una finestra, avrò il telefono vicino, vuol dire già aspetta, schema di cavalloni pazzi che si inseguono nel mare, e pantaloni bianchi da tirare fuori che già stanno, e un treno per l'America senza fermata, già tra due lacrime più dolci da seccare, il sole che ti uccide e pescato via del tempo, e vedi lontane pioggia di colpi, avrò un biglietto di crimino da succhiare, avrà una donna certa e un giovane dolore, viali di foglie in fiamme ad incendiarti il cuore, avrà una sedia per posarti ore, botte come uova di cioccolato, ed un amico che ti avrà tradito, ingannato, avrai il tuo tempo per andare lontano, camminerai dimenticando, ti fermerai sognando, avrai la stessa mia
mare quando viene sera e 100 ponti da passare per far suonare la ringhiera, la prima sigaretta che ti fuma in bocca un po' di toast, Natale di agrifogli e candeline rosse, avrò un lavoro da sudare, di fradici, di brividi e rugiada, giochi elettronici, sassi per la strada, avrai ricordi, ombrelli e chiavi da ascoltare, avrai carezze per parlare con i cani e sarà sempre di domenica domani, e avrai discorsi chiusi dentro i mani che frugano le tasche della vita e la radio per sentire che la guerra è finita. Avrai il tuo tempo per lontano, camminerai dimenticando che fermerai sognando. Avrai la stessa mia triste speranza e sentirai di non avere amato mai abbastanza. Se amore, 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 amore avrai. Grazie. E allora facciamo un altro applauso a Giuseppe e ci fermiamo per qualche minuto, così avrete la possibilità di degustare i magnifici prodotti